Mara Ballan con via Desman 106 Il giallo pallido scrostato, il legno verde arso dal tempo, la malta ancora aggrappata, son chiusi gli scuri, son chiusi i battenti del vecchio cancello, sembrerebbe disabitata se solo il pensiero non vi scorgesse dietro al portone, seduti a fianco a mirar la strada. Non potevate perdervi nella vostra dimora, nemmeno quando giunta l'ora di ogni passante siete memoria. Mara Ballan, via Desman 106